Sul volo chiaro. In questo canto popolare sono presenti alcune anafore, cioè delle ripetizioni, ritorna ancora la voce, che sostituiscono il ritornello. L'argomento principale è il silenzio, che, secondo l'autore, rappresenta la pace, ed è importante che questa parola si sostituisca a silenzio solo nell'ultima strofa, svelando il pensiero del poeta. Le strofe sono formate da 4 versi, quartine, e sono 3. La prima parla dell'alba che spicca il volo per prendere il posto della notte, serena, perché stellata. In essa è presente un ossimoro, la voce del silenzio. Nella seconda strofa si parla del silenzio che torna con la prima neve di novembre. C'è una luce nitida che è talmente leggera da baciare il bosco. Neve e luce ci danno un'immagine del bosco dolce e serena, di una natura viva.
Nella terza strofa il poeta dichiara definitivamente per iscritto che il silenzio è pace e da questa pace tu la provi quando ti senti piccolo in mezzo a grandi montagne. Marco Maiero infine umanizza la natura, infatti i prati raccontano storie d'amore, così vuole esprimere la sua nostalgia verso il passato.